Un'amica mi ha dato lo spunto per leggere in modo, come dire, originale una poesia di Giacomo Leopardi. Leopardi ha vissuto un rapporto stretto con Napoli nei suoi ultimi anni di vita, dal 1833 al 1837. Allora i napoletani ricambiano offrendo al sommo poeta un modestissimo contributo con una traduzione in napoletano ad opera di Paolo Martino dell'Infinito. Così la famosissima siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude diventa più semplicemente starravogli e frasc che è un muro che m'annasconna do fornescio mare, suggerendo esplicitamente l'immagine della barriera che nasconde ed esclude, e nella traduzione napoletana viene introdotto il termine scapizzo, che qualcuno mi ha chiesto cosa significhi. Bene, lo scapizzo è il colpo di sonno, quel repentino reclinare della testa e con l'immediato risveglio. Credo che in napoletano si dica scapuzziare. Passiamo allora alla lettura dell'originale e poi della copia, per così dire, in lingua napoletana. L'Infinito. Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe, che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella, e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando. E mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva e il suon di lei. Così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragar m'è dolce in questo mare. Passiamo alla versione napoletana. L'agge tenuto sempre dentro cuore, sto pizzi di montagnella solitaria, e starravoglia di frasca che è un muro che mi nasconde a do fornisce mare. Ma si m'assette guarda, in ma figura una lontananza che non tiene fine, un silenzio che mai nessuno intese, una pace di Dio che manca un paradiso. Troppo penomma, quasi fa paura. E quando ventulea miesa sti fron chi lo silenzio che mi dà scapizzo, questa voce do vento si confronta e mi vengono a mente le cose eterne, insieme con quelle che si sono perdute. E pensi ai tempi mo e ne sento l'eco. O pensiero mi sperde in profondo e dolce dolce me ne va in fondo.